eh Paolo Gilla Trefaggi se pochè amore questa bollatuna della motosega pochè bollatuna se mi avevo anche la mia figlia che ti fosse un po' mortier da pesta line che artista ti fai reta eh puoi andare via che ma vedi me ma vedi me oh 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 Sì, ti dice più adesso di questa maniera? Eh no, sono rimasto un basito. E' una cosa anche la tua frase me che io l'ho pagato.